Un tema que lo tengo prescrito hace aproximadamente 2 meses. Un tema che ho prescritto da approssimatamente 2 mesi Y lo he titulado Dijo Dios. e l'ho intitolato Disse Dio. Y yo quiero invitarlos para que juntamente conmigo E io vorrei invitarvi che assieme a me leamos la potente y poderosa palabra de Dios leggiamo la potente parola di Dio en el libro de Ezequiel capítulo 13, nel libro di Ezechiele capitolo 13, del versículo 1 al 10. dal versetto 1 al 10. Lo invito a leer esta palabra y escucharla de pie. Vi invito a leggere questa parola e ad ascoltarla in piedi. Repito, Ezequiel capítulo 13, versículo 1 al 10. Ripeto, Ezechiele capitolo 13, dal versetto 1 al 10. Aquí en esta Biblia titula Condenación de los falsos profetas. In questa Bibbia è intitolato Contro i falsi profeti e le false profetesse. Dice así la potente y poderosa palabra de Dios, la cual la leemos en el nombre del Padre, del Hijo y con la unción de su Santo Espíritu. E dice così la potente parola di Dio, quale leggiamo nel nome del Padre, del Figlio e del Santo Spirito. Vino a mí palabra de Jehová diciendo: La parola del Signore mi fu rivolta in questo termine. Hijo de hombre, profetiza contra los profetas de Israel que profetizan, y di a los que profetizan de su propio corazón: Figlio d'uomo, profetizza contro i profeti di Israele che profetizzano e di a quelli che profetizzano secondo la propria volontà. Ascoltate la parola del Signore, così parla Dio il Signore. Guai ai profeti stolti che seguono il loro proprio spirito e parlano di cose che non hanno visto. O Israele, i tuoi profeti sono stati come volpi tra le rovine. Voi non siete saliti alle brecce, non avete costruito riparo attorno alla casa di Israele per poter resistere alla battaglia nel giorno del Signore. Hanno visioni vane, divinazioni bugiarde. Costoro che dicono il Signore ha detto, mentre il Signore non li ha mandati, e sperano che la loro parola si adempirà. Non avete voi visione vana e non pronunziate forse divinazione bugiarde, quanto dite il Signore ha detto e io non ho parlato? Perciò così parla Dio il Signore, poiché proferite cose vane e avete visione bugiarde, ecco contro di voi, dice Dio il Signore. La mia mano sarà contro i profeti della visione vane e dalle divinazioni bugiarde. Essi non saranno più nel consiglio del mio popolo, non saranno più iscritti nel registro della casa di Israele, non entreranno nel paese di Israele. Voi conoscerete che io sono Dio il Signore, proprio perché sviano il mio popolo, dicendo pace quando non c'è alcuna pace, e perché quando il popolo costruisce un muro, ecco che costoro lo intoccano di malta che non regge. Amen. Sedetevi pure. Siéntese. Sedetevi. Gloria a ti, Señor, por esta tu palabra. Gloria a te, Signore, per questa tua En el parola. nombre de Jesús. Nel nome di Cristo Gesù. Bien, iglesia, en estos últimos tiempos he percibido más que en cualquier otro momento de la historia Bene, Chiesa, in questi ultimi tempi ho ricevuto più che negli altri tempi della storia muchos hermanos que expresan, me ha hablado el Señor. molti fratelli che espressano dicendo mi ha parlato il Signore. El Espíritu Santo me ha dicho. Lo Spirito Santo mi ha detto. Y la palabra de Dios dice que cuando Dios no dice las cosas y alguien dice que Él lo ha dicho, E la parola di Dio dice che quando Lui parla in nome di Dio e Dio non ha detto niente, a Dios no le gusta. a Dio non gradisce. Dios se arrabia por esto. Dio si enoja per Se questo. fastidia en gran manera. Si fastidia in gran maniera. Y eso le pasa a uno nomás como humano, cuando uno no ha dicho las cosas y viene otro y le dice, no es que tú dijiste esto y esto y esto. E questo succede anche a noi come umani, quando noi non diciamo niente viene un altro a dire tu hai detto questo, questo e quest'altro, Y uno no lo ha dicho, se siente uno muy mal. e uno non ha detto niente, si sente molto male. Es una reacción casi normal. Dios no escapa a fastidiarse de esta situación. È una reazione normale anche nei nuovi uomini, e Dio non scappa a fastidiarsi anche lui di questa reazione. Dios dice, ay de aquellos. Dio dice di coloro. Esta palabra ay, este guay que menciona aquí la palabra de Dios, Questa parola guai, che menziona la parola di Dio,
Significa maldición, maldito el hombre, maldita la persona. Significa maledizione, maledetto l'uomo, maledetta la persona. Que dice, Jehová me dijo, Dios me habló, el Espíritu Santo me está diciendo. Che dice, il Signore mi ha detto, lo Spirito Santo, l'Eterno mi ha parlato. Y Dios no te ha parlado, Dios no te ha dicho nada, es cosa tuya. E Dio non ti ha parlato, non ti ha detto niente, sta dicendo una cosa tua. Es mi deber y mi responsabilidad hacértelo notar hoy de manera severa esta situación. È il mio dovere, è mia responsabilità farti notare questo in modo severo. Es un pecado aborrecible delante de Dios. È un peccato abominabile davanti agli occhi di Dio. Y esto no lo está diciendo Dios ni lo dijo ahora, lo ha dicho desde el inicio. E questo Dio non lo sta dicendo adesso, l'ha detto fin dall'inizio. Si nosotros leemos la potente palabra de Dios en el libro de Éxodo, por allá cuando apenas estaba naciendo el pueblo de Israel, Se noi leggiamo la potente parola di Dio nel libro di Esodo, quando stava appena nascendo il popolo di Israele, en el libro de Éxodo capítulo 20, versículo 7, nel libro di Esodo capitolo 20 versetto Éxodo 7, capítulo 20, versículo 7, Esodo capitolo 20 versetto 7, podemos ver también en la pantalla, possiamo vederlo anche nello schermo. Sì. Leo. sí, sí. Non pronunciare il nome del Signore Dio tuo in vano, perché il Signore non riterrà innocente chi pronuncia il suo nome in vano. Esta expresión no la encontramos solamente en Éxodo, la encontramos en diversos textos del Antiguo Testamento y del Nuevo Testamento. E questa versione non la troviamo solo in Esodo, ma in tanti libri dell'Antico Testamento e del Nuovo Testamento. Dice, no pronunciéis jamás el nombre de Dios en vano, Dice: non pronunciate mai il nome di Dio in vano, porque Dios no considera inocente, no considera que esto fue un error, una equivocación. Advierte Dios, no me salgas con cuento que me he olvidado, que me equivoqué. No, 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 dice el Señor que no lo acepta. perché Dio non accetta innocenti, non accetta errori, che tu dica no, ho sbagliato, è stato un errore mio. Dio non riconosce questo. Textualmente lo dice en varios textos, no pronunciaréis mi nombre en vano porque no te tendré como inocente. No ha sido un error, lo estás haciendo voluntariamente. Nel testo molte volte ripete: non pronunciare il mio nome in vano, perché non lo stai facendo per errore, lo stai facendo per tua volontà. De modo que cuando usted dice, el Señor me habló, Dios me dijo, yo soñé, tuve una visión, un éxtasis de parte de Dios, atención iglesia. In modo che quando tu dici Dio mi ha parlato, ho avuto un sogno, una visione, sono entrato in estasi da parte di Dio, dovete prestare attenzione, Chiesa. En la antigüedad, cuando no existía la potente y poderosa palabra de Dios escrita, Nell'antichità, quando non esisteva la potente parola di Dio per iscritta, Dios acostumbraba a hablar a través de los hombres y uno de estos grupos de hombres se llamaban profetas. Dio abituava a parlare attraverso degli uomini e questi uomini venivano chiamati profeti. Pero cuando ya nació, cuando apareció la potente y poderosa palabra de Dios, Ma quando nacque la potente parola di Signore, usted observa que el hablar a través de los hombres, de los profetas, se ha reducido sustancialmente. voi notate che il parlare attraverso dei profeti si è ridotto sostanzialmente, Porque no hay ninguna profecía perché non c'è nessuna profezia más exacta y más concreta più esatta e più concreta que la potente y poderosa palabra de che Dios. la potente parola di Dio. Ninguna cosa que digan los hombres Nessuna cosa che dicano gli uomini puede estar en contra de la potente y poderosa palabra de Dios. può essere incontro alla potente parola di Dio. Es aquí, esta es la profecía viviente. E questa è la profezia vivente. Aquí está todo lo que va a suceder, lo que ha sucedido, lo que está sucediendo y lo que sucederá. Qui c'è scritto tutto quello che succederà, che è successo e sta succedendo in questo momento. Aún la voluntad de Dios, los propósitos de Dios, los planes de Dios están aquí, mis hermanos. Ancor più En la su volontà di palabra. Dio, i propositi di Dio sono scritti qui, fratelli, nella sua parola. Si usted observa, cuando, en la época de los profetas, Se voi osservate nell'epoca dei profeti, obviamente la palabra de Dios fue escrita solo hace unos 1700 años. ovviamente la parola di Dio fu scritta circa 1700 anni fa. Entonces, cuando estaban los
discípulos, cuando estaba Jesucristo, cuando estaban los profetas, Dios tenía que expresarse a través de estas personas, de los profetas. Quindi quando c'erano i discepoli, c'era Gesù, c'erano i profeti, Dio doveva espressarsi attraverso questi profeti. Pero cuando se pudo lograr el compendio de compilar la palabra de Dios, cuando se completó el cánone, Ma quando si completò il canone, il compendio di poter compilare e scrivere la parola di Dio, Dios dijo, ahí está la palabra. Dio disse, ecco qui la parola, Obedeced a mi palabra. avete sede della mia parola. Y ella misma dice que si queremos que todo nos vaya bien, El as- hagamos y pensemos tal cual como está aquí escrito. E la stessa dice che se vogliamo che tutto ci vada bene, dobbiamo fare e pensare come c'è qua scritto. No hay nada que se le escape a la palabra de Dios. Non c'è niente che scappi alla parola di Dio. Todo está incluido aquí en su palabra. Tutto è incluso nella sua parola. De pronto lo que sí nos hace falta Di ogni modo, quello che ci manca es revelación para entender y comprender la palabra. è la rivelazione per poter capire e comprendere la parola. En vez de usted estar pidiendo sueños y visiones y rogándole al hermano que le interprete un sueño, Invece di chiedere sogni, chiedere a fratelli di interpretare sogni, pídale a Dios que le dé revelación para entender y comprender los misterios de la palabra. chiedi a Dio di darti rivelazione per capire i misteri della parola. Esto de que Dios me dijo, que Dios me está hablando, que me habló, ¿a usted habló? Sí, también me habló la semana pasada y había a ti, no, a mí no me ha hablado. Esto no es bíblico, iglesia. Questo di dire Dio mi ha parlato e dire a te ha parlato, Applaudali, a me la si settimana quiere, scorsa applaudali. no, non è biblico, Chiesa. Si usted analiza la palabra de Dios con juicio, Se voi analizzate la parola di Dio con giustizia, va a encontrar que Dios le habló 4 o 5 veces a Abraham, troverete che Dio parlò ad Abramo 4-5 volte, que le habló a Moisés 6, 7 veces. che parlò a Mosè 6-7 volte Y a grandes hombres, aunque usted lo ve muy escrito en la Biblia, le habló 1 o 2 veces nomás. e a Él grandi directamente. uomini che voi avete scritti nella Bibbia parlò una sola volta. Y yo me quedo aterrado como el hermano dice, ve, la semana pasada me habló, ayer también me habló, en estos días, este año me ha hablado 184 veces y el otro año, oye, yo digo, estos son peores que Moisés, que Abraham, que Jacob, que todo esto. A estos hombres, los hombres de Dios, Dios le habló 2 o 3 veces. E io rimango atterrato quando vedo il fratello che mi dice Dio mi ha parlato la settimana scorsa, il mese scorso, oggi, in tutto 184 volte. Dio, sono peggio di Mosè, Abramo e Isacco. Mentre a grandi uomini parlo solo una volta. 1 o 2 veces, mis hermanos, le hablaba a los grandes hombres, a los patriarcas. Ai patriarchi ha parlato 1 o 2 volte. Dios sí te habla y te creo, Dio ti parla e ti credo, pero escúchalo, aquí está con la palabra. ma Aquí está ascolta, con ti la parla palabra. attraverso la parola. La palabra de Dios tiene vida. La parola di Dio parla. Bien le han puesto el nombre a algunas Biblias, Dios habla hoy. E bene il nome hanno messo alle Bibbie, alcune, Dio parla oggi. La palabra de Dios registra un episodio que quiero comentárselo rápidamente en Primera de Reyes, capítulo 22, 14. Solo leemos un versículo, lo demás lo recuento para ganar tiempo. Prima de Reyes 22, 14. La parola di Dio porta in un libro, Prima di Re, capitolo 22 e 14. Leggeremo solo un versetto, io lo dirò in breve. Primera de Reyes, capítulo 22, versículo 14. Ma Micaia rispose, come è vero che il Signore vive, io dirò quel che il Signore mi dirà. Aleluya. Siempre han habido personas en la tierra, siempre, gracias a Dios, Sempre ci sono state persone nella terra e sempre grazie a Dio. y uno de ellos fue Micaías, ha dicho, yo solo diré aquello que Dios me diga que diga. E uno di quelli fu Micaia che disse, io dirò solo quello che Dio mi dice di dire. Yo quiero hacerle un recuento así muy rápidamente qué es lo que sucedió y por qué este hombre se expresó de esta manera. Io vi racconterò brevemente cosa succedette e perché quest'uomo si espressò in questo modo. Israel Israele quiso ir a pelear con los sirios. volette andare a combattere contro i Siri. Llamó a su hermano Judá, Chiamò suo fratello Giuda, cuyo rey era Josafat,
colui il re era Giosafat y le dice, ¿por qué no nos unimos y vamos y recogemos eso que está allá de los sirios, que eso me pertenece a mí? e gli domandò perché non ci uniamo e combattiamo contro il Sirio, che quello che appartiene a lui appartiene a me. Judá siempre ha sido más temeroso de Dios que Israel, curiosamente. E Giuda curiosamente è stato molto temeroso a Dio più dei suoi fratelli. Y Josafat le dice, está bien, vamos, pero primero consultemos a Dios. Vos no tenés profetas aquí. E Giosafat dice, ok, andiamo, ma prima consultiamo Dio, o non avete profeti voi qua? Y en ese tiempo el rey de Israel era Acab, el perverso. E in quel tempo il re di Israele era Acaf, il perverso, Y entonces manda a llamar a sus profetas. Vinieron 400 profetas Baales. e mandò a chiamare i suoi profeti. Arrivarono 400 profeti Baal, Sí que tenía profeta del mundo este hombre. e aveva profeti mondani quest'uomo. Y todos empezaron a profetizarle mentira. Ve que la guerra está ganada, ve que ya está todo tranquilo, ya Dios te entregó todo. E cominciarono a profetizzare cose bugiarde, a dire vai che la guerra è ormai vinta, Dio ti ha consegnato tutto. De repente qualcosa fastidiaba al rey Josafat de Judá. All'improvviso qualcosa ha cominciato a infastidire al re di Giuda. Y le dice, ¿no hay algún otro profeta por allí que falte para preguntarle también? E disse, non è che c'è un altro profeta che manchi lì per domandargli anche a lui? Dice, hay uno, pero ese por ahí siempre profetiza maldades y cosas negativas. E Ese se llama risposero, ce n'è uno, ma lui Micaías. profetizza sempre cattiverie, maledizioni, e si chiama Micaia. Ese Micaías siempre me dice cosas que no me convienen. Quel Micaia mi profetizza sempre cose che non mi convengono. Y dijo Josafat, llamalo y si no, no voy a la guerra. E disse Giosafat, chiamatelo altrimenti non parto per la guerra. Y lo mandaron a llamar a Micaías. E chiamarono Micaia, Y el mensajero que llevó la noticia y lo llamó, le dice, mira, ya hay 400 profetas y todos han dicho buena palabra. Tú no vas a embarrarla, da también una buena palabra. Y El venga me- en el camino adulándolo, diciendo, debes que predicar, porque todos dicen lo mismo, todos están de acuerdo, todos. e il messaggero che andò a chiamare Micaia, lo andò a chiamare e disse, guarda, là ci sono 400 profeti di Baal e tutti hanno profetizzato benevolenze, tu devi fare altrimenti. E mentre camminavano, lo induceva a profetizzare in bene. Y Micaías dijo, vive Jehová, que lo que él me diga, eso hablo. Y No hablo Micaías nada dice- más, dice Micaías, hablaré lo que Jehová ponga en mi boca. Vive Dio che quello che Así Dio es, parla iglesia. io dirò. E quello che Dio metterà nella mia bocca io dirò. Ed è così, Chiesa. Iglesia, ten cura, es pecado desagradable. Nada de que Dios me dijo, si no te ha dicho, no peques. Dio abbia attenzione in dire Dio mi ha detto. È un peccato che non gradisce Dio. Se Dio non ti ha detto, non dire niente. Hoy le salgo al encuentro a la iglesia, Oggi parlo all'incontro alla Chiesa. porque mi alma está fastidiada de escuchar tanto, me ha hablado Dios, me dijo Dios, el Espíritu Santo me ha dicho, cuando no te ha dicho. Perché la mia anima è fastidiata di ascoltare sempre Dio mi ha parlato, lo Spirito Santo mi ha parlato, quando Dio non ti ha detto niente. Si Dios te lo ha dicho y te lo ha dicho que lo digas, dilo entonces. Se Dio ti ha parlato e ti ha detto di dirlo, allora dillo. Pero si Dios no te lo ha dicho, Ma se Dio non te l'ha detto, si tú tienes la más mínima duda, se tu hai il minimo dubbio, no comprometas el santo y glorioso nombre de nuestro Dios. non compromettere il santo e glorioso nome del nostro Dio. ¿Algún hermano está diciendo o pensando, entonces no debemos de profetizar? C'è qualche fratello che magari pensa, allora non dobbiamo profetizzare? No de esto es que estoy hablando, iglesia. Non è di questo che sto parlandovi, Chiesa. Entonces no debemos de creer en las profecías. Allora non devo credere nelle profezie? No es de esto que yo estoy hablando. Non è di questo che vi sto parlando. Ah, es que usted no quiere desestimular porque como yo profetizo tanto y yo sí me habla Dios, entonces no es de esto, iglesia, que te estoy hablando. Non è che voi pensate che uno dice, è che Dio a me parla tanto e tu magari sei arrabbiato. Non è di questo che vi sto parlandovi. Yo lo que quiero decirte, iglesia, Quello che hermano, voglio dirti, Chiesa e fratello, es que si uno en el mundo è che se uno, quando era nel mondo, ante la duda se detiene, innanzi al dubbio si rattiene, ¿cómo no hacerlo delante del glorioso y santo nombre de nuestro Dios? come non farlo davanti al santo e glorioso nome del nostro Dio?
Alábele que Él vive, alábele Lodatelo que Él che Dio vive, Dio vive. Hoy por hoy, si usted analiza los profetas que tenía Dios, Jehová de los ejércitos, el pueblo de Israel, Oggi per oggi, se analizzate i profeti che aveva Dio, il popolo di Israele, sumados todos, en toda la historia sumarán 1000, 5000, qué sé yo. sommati tutti in tutta la Créame que estoy storia, exagerando, la Biblia no sommeranno revela tantos. 1000. Penso che sto esagerando, non parlerà di così tanti. Hoy encontramos profetas por todas las partes. Oggi troviamo profeti dappertutto. En todas las partes encontramos el profeta en la iglesia. No es que yo tengo la profecía, yo soy un profeta. En todas las iglesias, no hay una iglesia que no hayan uno, dos, Dappertutto cinco, troviamo 10 profetas. profeti. Non ci sono chiese che non abbiano 5, 4, 6 profeti. Atención, iglesia. Attenzione, Mucha chiesa. gente se autodenomina profeta. Molta gente si autodenomina profeta. Otros los nominan profeta. Altri denominano profeti. El verdadero profeta, Il vero profeta, según la potente palabra de Dios, Efesios 4:11, secondo la potente parola di Dio, Efesini 4:11, lo nombra Dios mismo, Jesús de lo los cielos. denomina Dio stesso, Gesù Cristo del cielo. No se autonombra Él, Non si autodenomina lui, no lo nombran los hombres, non lo denominano gli uomini, no lo nombran las instituciones. non lo nominano le Es istituzioni. Dios de los cielos que lo llama y lo nomina È Dio dei cieli che lo chiama e lo nomina y lo certifica. e lo sostituisce. Y es Dios que lo envía, es Dios quien lo prepara. Ed è Dio che lo invia e lo prepara. ¿Y sabes cómo empieza este arte, este oficio del ser profeta? E sapete come inizia quest'arte o questo ufficio di essere profeti? Con el don. Con il dono. Hay muchas personas que tienen el don Ci sono molte persone che hanno il dono y ya se creen profetas. e si credono già profeti. Qué problema tan enorme con el ser humano. Che problema così enorme con l'essere No umano. distingue entre un don Non sai distinguere tra un dono y un profeta. e un profeta. Hay personas que Dios lo usa en un momento profético Ci sono persone che Dio li utilizza in un momento profetico y ya también se creen que son profetas. e anche coloro credono di essere profeti. Nunca habían profetizado. Non avevano mai profetizzato, El ambiente era ideal, era un momento profético ma l'ambiente era ideale, era un momento profetico y Dios te usó porque Dios es soberano y usa a cualquiera para que diga una profecía. e Dio ti utilizzò perché Dio è sovrano, utilizza chiunque per dire una profezia. Pero tú no eres un profeta. Ma tu non sei un profeta. Observemos entonces Osserviamo allora que hay 4 aspectos muy claros que debe diferenciar cualquier persona que está interesado en el mundo profético. che ci sono 4 diversità molto chiare che devi imparare a distinguere a coloro che sono interessati nel mondo profetico. Uno es ser profeta, La prima è essere profeti, que es el arte, el oficio, el che ministerio. è l'arte, il ministero, l'ufficio di fare. Una otra cosa es tener dones proféticos. Un'altra cosa è avere doni profetici. Otra cosa muy diferente es momento profético. E un'altra cosa molto diversa è momenti Y profetici. la cuarta cosa es la profecía. E la quarta cosa è la profezia. La profecía y el profeta son dos cosas muy diferentes. La profezia e il profeta sono due cose molto diverse. Se puede entender fácilmente cuando usted ve un cartero, el que entrega las cartas, que manda la posta. Si può capire molto facilmente quando voi vedete un postino, colui che consegna la posta. El cartero Il postino entrega la carta, consegna la posta, pero la carta es una cosa y el cartero es otra. ma la posta è una cosa, il postino è un'altra cosa. Se entiende claramente esto, Si ¿verdad? capisce chiaramente questo. Y el que tiene dones proféticos se puede comparar con una persona que juega fútbol. E colui che ha il dono profetico si può paragonare con una persona che gioca a calcio. El que juega un deporte, el fútbol por ejemplo, Colui che pratica uno sport, il calcio ad esempio, por eso, por el hecho simplemente de jugar no es un futbolista. semplicemente per il fatto che lui giochi non vuol dire che lui è un professionista. Es como una persona que porque está metido, porque trabaja en un hospital, È come una persona che perché lavora in un ospedale, por fuerza tiene que ser un médico, per forza deve essere un medico? ¿no? No. O si una persona tiene la facilidad de escribir, no es un escritor. O se una persona ha la facilità di scrivere, non è uno scrittore. Entonces, así se entiende claramente la diferencia entre un don profético Quindi così si chiarisce la differenza tra un dono profetico y el profeta.
e il profeta. Dos cosas diferentes. mis Due hermanos. cose completamente diverse, fratelli Guay miei. de aquellos que se autonominan profetas. Guai di coloro che si autonominano profeti. Cuando Dios dice y cuando Dios habla, algo se mueve en el ambiente. Quando Dio dice e parla, qualcosa si muove nell'ambiente. Alábele que Él vive. Lodatelo che Dio vive. Yo quisiera tomar de ejemplos cuando Dios habla, un poquito de ejemplos severos, pero miremoslo rápidamente. Génesis capítulo 1. Io versículo vorrei 3. trovare esempi quando Dio parla, un po' di esempi severi, ma guardiamolo velocemente. In Genesi capitolo 1, Versículo 3, versículo 6, versículo 9. versetto 3, ¿Qué dice versetto- versículo 3? dice: Dio disse sia luce e luce fu. Versículo 6. Versetto 6. Poi Dio disse: vi sia una distesa tra le acque che separi le acque dalle acque. Versículo 9. Poi Dio disse: le acque che sono sotto il cielo siano raccolte in un unico luogo e appaia l'asciutto. Versículo 11. Poi Dio disse: produca la terra delle vegetazioni delle erbe che facciano seme degli alberi fruttiferi che secondo la loro specie portino del frutto avente il sé la propria semenza sulla terra. Aleluya. Hermanos, de estos ejemplos tenemos cantidades en la Biblia. Dios dijo, Dios dice. Di questi esempi ne abbiamo molti sulla Bibbia. Dio disse, Dio dice. Y observe que cuando Dios dijo, hágase la luz osservate che quando Dio disse si faccia la luce inmediatamente se hizo. la luce immediatamente fu. Eso sí es palabra de Dios. Questo sì è parola di Dio. Algo empezó a moverse en el ambiente. Qualcosa cominciò a Fenómenos muoversi físicos nell'ambiente. empezaron a dar. Qualcosa cominciò a succedere. Fenómenos de todo tipo se empezaron a mezclarse. Fenomeni di ogni tipo cominciarono a miscugliarsi Y la luz se hizo. e la luce fu fatta. Así es la palabra de Dios. E così è la parola di Dio. Eso es que Dios dijo y que no sucedió nada. Eso no es así, mis hermanos. Questo che uno dice Dio ha detto non succede niente, non è così, fratelli. Dios dice, hay expansión y la expansión se hizo. No sé cómo, pero se hizo. Dio disse si faccia l'espansione, questa fu fatta, non so come ma fu fatta. Dios dijo, júntense en las aguas. Y no se sabe dónde estaban las aguas, pero se juntaron. Dio disse che si uniscano le acque, non si sapeva dove c'erano le acque ma queste si sono unite. Dios dijo, haya hierba y la hierba salió de la nada, pero tuvo que aparecer. Eso es palabra de Dios. Dio disse si faccia l'erba ma l'erba uscì dal cemento da qualunque porta ma uscì e questa è parola di Dio. Cuando Dios habla, Quando Dio parla se siente. si sente. Se siente. Si Denle un aplauso al sente, Señor, applaudite al se siente. Signore. Algo inicia a moverse aquí Qualcosa en la iglesia. inizia a muoversi qua Dios nella sta chiesa. parlando. Dio sta parlando. Porque cuando Dios habla, algo se siente. Perché quando Dio parla qualcosa si sente. Cuando Dios habló, había un desorden impresionante, dice la palabra de Dios. Quando Dio parlò c'era un disordine impressionante, Ahí dice la parola estaba di Dio. el Espíritu Santo. Lì c'era lo Spirito Pero Santo. cuando Dios dijo, hágase. Ma quando Dio disse si faccia, Cuando Dios dice, fórmese. quando Dio disse formasi, Cuando Dios dice, nazca. quando Dio dice nasce, No hay nada que lo detiene. non c'è niente che lo fermi. No puede haber nada que lo detenga, iglesia. Non può essere niente che lo fermi, Chiesa. Esa es la voz de Dios. Questa è la Y aunque voce di usted no vea Dio. nada, E anche se voi non vedete aunque haya que niente, esperar, anche se bisogna aspettare, empiezan a moverse cosas. cominciano a muoversi delle cose. Cuando Dios dijo, yo quiero que David sea el rey, Quando Dio disse io voglio che Davide sia re, el Espíritu Santo empezó a coordinar millones de cosas. lo Spirito Santo cominciò a coordinare milioni di cose. Eso no fue tal de que inmediatamente, por casualidad, iba pasando por ahí el profeta Samuel y le dijo, venir, que yo te voy a nombrar. No, empezó a coordinar cantidad de cosas. Questo non fu che per casualità il profeta stava camminando e disse vieni ti nominerò re. No, prima cominciarono a muoversi milioni di cose. Algunas personas que se nombran profeta Alcune persone che si nominano profeti se confían en que lo son e confidano nel fatto che lo sono, porque lo que dijeron se convirtió y sucedió que era real, se dio. perché quello che hanno detto succedette davvero, si convertì in realtà. La misma Biblia dice La stessa Bibbia dice que cuando queramos verificar si una persona, perdón, corrijo, si la profecía que está diciendo es cierta, che se vogliamo verificare che se la profezia che ci è stata data è certa, una
de las condiciones que se debe dar una delle condizioni che si deve dare es que lo que el profeta profetiza è che quello che il profeta profetizza se cumpla. si compia. Amén. Amen. Apláudale que Dios vive. Applaudite a Dio che Dio vive. Pero ojo, Ma occhio, atención, attenzione, el diablo también lo sabe. anche Satana lo sa. Y el diablo hace que lo que tú estés diciendo se cumpla E Satana può fare che ciò che tu dica si compia para engañarte a ti, per ingannarti, engañar a los que escuchan. ingannare a coloro che ascoltano. Y lo que estás diciendo, E quello che stai dicendo, aunque se cumpla, anche se si compie, no es de Dios. non è di Dio. Y hermano, ¿y a dónde está eso? ¿Y a dónde sacó eso? Está escrito en la palabra de E Dios. fratello, da dove hai tirato fuori questo? Dove c'è Il Dio scritto? è C'è tan scritto nella parola bueno. di Dio. E Dio è così Y tan buono, misericordioso è così misericordioso, que llamó a su siervo, che chiamò al suo a servo, Moisés y le dijo, viene Moisés. a Mosè e gli disse: vieni Mosè. Cuando los profetas que profetizan en nombre mío y también profetizan en nombre de Baal, Quando i profeti che profetizzano in nome mio e anche profetizzano nel nome di Baal, y si la profecía se cumple, e se la profezia si compie, no le crean. non credetele. Pero si la profecía se cumplió, no le crean, Ma se la profezia si è compiuta, non credetegli, porque es el diablo que está manejando la cosa para hacerlos equivocar. perché questo è Satana che sta guidando le cose per farvi sbagliare. Lo leí en la palabra de Dios y yo no lo podía entender esto. Quando io leggevo questo nella parola di Dio, non potevo capirlo. Yo quiero hacerles un comentario que hacen unos eruditos en la palabra de Dios Io voglio farvi un commento che fanno gli eruditi con nella parola di respecto Dio a este punto. con rispetto a questo punto. Le llaman falsos profetas. Li chiamano falsi profeti. Escúcheme, yo voy a leerlo, bueno, si tú lo repites, lo leo yo en español. Dice, había naturalmente muchos profetas falsos en Israel, C'erano naturalmente molti profeti falsi in Israele que hablaban tanto a nombre de Baal che parlavano tanto in nome di Baal como a nombre de Jehová de los ejércitos. come in nome di Dio il Signore degli eserciti. Ya hemos dicho que una manera de saber si el profeta era verdadero Abbiamo già detto che un modo per scoprire se il profeta era veridico consistía en verificar si se cumplía lo que anunciaba. consisteva nel verificare se si compiva ciò che ha detto. Pero eso no era el único criterio. Ma questo non era l'unico criterio. Experto en imitaciones, Satana, esperto in imitazioni, podía y puede poteva e può ancora hacer que alguno de sus siervos far sì che alcuni dei suoi servi tuvieran éxtasis como un profeta verdadero. avessero delle estasis come un profeta vero Y además e ancora di più que anunciaran cosas que podían cumplirse che pronunciarono cose che potevano compiersi con fin de engañar col fine di ingannare a su pueblo. al suo popolo. Dios permitía que esto sucediera. Dio permise che questo succedette. Este es el comentario que hacen algunos eruditos en la palabra de Dios. E questo è il commento che fanno alcuni eruditi nella parola di Dio. Pero observemos cómo lo escribe Dios, que es lo más llamativo. Ma Dios osserviamo cómo come lo scrive Dio, En che è lo Deuteronomio più capítulo chiamativo. 13, versículo del 1 al 3. In Deuteronomio capitolo 13, Dell'1 al 3. dal versetto 1 al 13. Observe esto, iglesia, Osservate questo, Chiesa, que un profeta falso che un profeta falso por fuerza profetiza de parte de Dios. per forza profetizza da parte di Dio Y Satanás le permite que algunas sean verdades, e Satana permette che alcune di queste cose siano vere, propio para que se confunda, proprio per confondervi, propio para poder anular la obra. Si todo fuera verdadero, entonces es fácil descubrir el falso. proprio per annullare l'opera, perché se tutto fosse vero è difficile trovare il falso. È facile trovare il falso. Ok, Deuteronomio capítulo 13, versículo del 1 al 3, dice así. Deuteronomio capitolo 13, versetto dall'1 al 3, dice così. Quando sorgerà in mezzo a te un profeta o un sognatore che ti annunzia un sogno o un prodigio, e il segno e il prodigio di cui ti avrà parlato si compie, ed egli ti dice: andiamo dietro a dei stranieri che tu non hai mai conosciuto e serviamoli, tu non darai retta alle parole di quel profeta o di quel sognatore, perché il Signore, il vostro Dio,
vi mette alla prova per sapere se amate il Signore, il vostro Dio, con tutto il vostro cuore, con tutta l'anima vostra. Amén. Clarísima la palabra de Dios. È chiara la parola di Dio. Si viene alguien y te profetiza algo y se cumple, atención, dice Dios. Se viene qualcuno e ti profetizza qualcosa di cui si compie, attenzione, dice Dio. Porque yo lo he hecho para probarte, dice Perché io l'ho Dios. fatto per provarti, dice Dio. Attenzione. Attenzione, La palabra de Dios la parola di Dio es la más segura è la più sicura de todas las profecías. di tutte le profezie. El ser humano puede fallar. L'umano, l'essere umano può fallire. La palabra de Dios no falla jamás. La parola di Dio non fallisce mai. Por eso Dios nos advierte aquí en su palabra. Per questo Dio ci avverte qua nella sua parola. Si alguien viene y te profetiza y se Se- se cumple aún cumpliéndose, ten duda. Se qualcuno viene, ti profetizza e si compie, anche se si è compiuto, abbia attenzione. Porque yo lo he permitido para probarte, dice Perché io ho Dios. permesso che questo si compia per provarti, dice il Porque Signore. Satanás sabe manejar estas cosas para sacar ventaja. Perché Satana sa guidare queste cose per prendere vantaggio. Donde no saca ventaja Satanás es si tú aplicas y te escondes en la palabra de Dios. Dove non prende vantaggio Satana è se tu applichi la parola di Dio. Alguien puede decir, pero ¿por qué contra la profecía? Qualcuno può dire, ma perché contro le La profezie? palabra de Dios dice en el Nuevo Testamento, 1 de Corintios capítulo 12, versículo 10. La parola dice nel Nuovo Testamento, nel libro prima di Corinzi, capitolo 12, versículo 10, 12, versetto 10, que la profecía es un don. che la profezia è un dono. Per questo mi compiaccio in due bollette. Scusatemi. Primera Per de questo mi Corintios 12, 10. Sì. Ah. Primera de Sì, Corintios scusatemi, 12, 10. scusatemi. A un altro potente di operare miracoli, a un altro profezie, a un altro il discernimento degli spiriti, a un altro diversità di lingue, ad un altro l'interpretazione delle lingue. Vemos que la palabra de Dios, dice el Vediamo apóstol che Pablo, la parola di Dio, disse l'Apostolo Paolo, nos enseña que Dios da el don de la profecía. ci insegna che Dio dà il dono della profezia. Es un don que aún está vigente. E questo è un dono che c'è ancora vigente. Si aún no se manifiesta como se manifestaba en el inicio, en la antigüedad todavía es válido. Se ancora non si manifesta come si manifestava nell'antichità, è ancora oggi valido. Ahí adelante el 14.1, Primera de Corintios 14.1, Qui in prima di Corinzi 14:1 también dice la palabra de Dios, dice anche la parola di Dio, Prima de Corintios 14.1, prima di Corinzi 14:1, desiderate ardentemente l'amore non tralasciato, però ricercate i doni spirituali, principalmente il dono di profezia. seguí los dones, dice la palabra de Dios. Seguite i doni, dice la parola di Dio. Sobre todo la profecía. Su ogni cosa il dono della profezia. Si es un don, Se è un dono, no hay ningún problema, es un don. non c'è nessun problema perché è un dono. No te autoproclames profeta. Non ti denominare profeta. Es muy diferente tener Em- un don a ser un profeta. È molto diverso avere un dono ad essere profeta. Yo puedo tener el don de poder hacer tantas cosas, pero de pronto no soy el profesional en esa área. Io posso avere un dono a fare molte cose, ma forse non sono i professionali in quest'area. Esperemos que Dios en su debido tiempo, si quiere llevarme a ser profeta, me llevará. E spero in Dio che nel suo merito tempo Lui voglia portarmi ad essere profeta, io lo farò. El proverbio dice, deja que los otros digan de ti lo que tú eres y no lo digas tú mismo. I proverbi dicono lascia che gli altri dicano di te ciò che sei, ma non dirlo tu da solo. Continuamente los hermanos viven diciendo, me habló Dios, Continuamente i fratelli vivono dicendo mi parlò Dio, tuve un sueño, ho avuto un sogno, el Espíritu Santo me dijo, lo Spirito Santo mi ha detto, cuando no te ha dicho nada. quando non ti ha detto niente. Yo lo digo sin temor a equivocarme, no te ha dicho nada. Io lo dico senza aver paura di sbagliarmi, Dio non ti ha detto ¿Y niente. sabes por qué lo dices? E sai perché lo dici? Porque te quieres sentir grande, importante. Perché vuoi sentirti espiritualmente grandi, hablando. importante, spiritualmente parlando. Porque tenemos cantidad de complejos de superioridad y Perché también de abbiamo inferioridad. complessi di inferiorità e superiorità. Muchas veces decimos, Dios me dijo, porque creemos que si no decimos que es Dios, entonces el hermano no me cree. Molte volte diciamo Dio mi ha detto perché crediamo che se non diciamo che è stato Dio, il fratello non mi crede. Hicieron un experimento hace poco unos niños Hanno fatto uno esperimento poco tempo fa di bambini
estaban los científicos adentro de la casa y me dijeron a un niño, va y trae a tu hermanito que está afuera. C'erano gli scienziati dentro la casa e hanno detto al bambino vai e porta il tuo fratello che è fuori. El niño fue y le dijo, ve, entremos, que nos están llamando, entremos. Il bambino andò e disse ehi entriamo che ci stanno chiamando. Y él dijo, no, yo sigo jugando acá, yo no le paró ni bola, no le puso atención E lui, a suo hermano. il fratello disse no io sto giocando qua, non prestò attenzione a suo fratello. El niño volvió y entró y dijo, no quiso venir. Il bambino tornò e disse lui non ha voluto venire. Y le dice, dile que dice su papá que E venga. gli dissero digli che suo padre gli ha detto di venire. El niño fue y le hizo, mira, mi papá dice que entres. Il bambino andò e disse guarda mio padre ha detto che devi entrare. ¿Y sabe qué sucedió, mis hermanos? E sapete cosa succedette, El fratelli? niñito dejó todo ahí y dijo, y vino rapidito, me mandó a llamar. Che il bambino lasciò tutto e di corsa venne a dire mi hai mandato a chiamare? Experimento hecho, no es una... Esperimento El niño stato fatto. obedeció porque lo mandaron a llamar en el nombre del papá. Il bambino ha ubbidito perché l'hanno chiamato nel nome del padre. ¿Entiende, iglesia? Porque Dios dice, no uses mi santo nombre en vano. Capite, Chiesa, perché Dio dice non usare il mio santo nome in vano? Es que el nombre de Dios es santo. Perché il nome di Dio è santo. Esta semana que hemos estado aquí en ayuno, una de las canciones que más cantábamos y me tocó muchísimo, In questa settimana che siamo stati nel digiuno, una delle canzoni che più si suonava e mi ha toccato molto que el nombre de Dios es santo. era quella che dice il nome di Dio è santo. Porque santo es su nombre. Perché santo è il suo nome. Mire, el nombre de Dios es tan temible Guardate, il nome di Dio è così temibile que cuando los espíritus inmundos escuchan hablar de Dios, che quando gli spiriti immondi ascoltano parlare di Dio, huyen, temen. fuggono, hanno paura. Es por eso que en el nombre de Jesús È per questo che nel nome di Gesù echamos fuera demonios, porque es en su nombre. cacciamo via demoni, perché è nel suo nome. Es en el nombre de Jesús donde se sanan los enfermos. È nel nome di Gesù dove si sanano i malati. Es en su nombre y nosotros metemos su nombre en cosas vanas. È nel suo nome e noi mettiamo il suo nome in cose vane. No hemos entendido todavía, seguimos en los ritos religiosos. Non abbiamo ancora capito e continuiamo nei riti religiosi. El nombre de Jesús es potente, es Il poderoso. nome di Gesù è potente. Es poderoso el nombre de Jesús. È potente il nome di Gesù. Usted puede hablar común y corriente con su hermano sin necesidad de apoyarse en Dios, diciendo Dios dijo, Dios me mostró. El hermano debe creerle. Voi dovete parlare liberamente con i vostri fratelli, senza aver necessità di dire Dio mi ha detto, Dio mi parlò, e il fratello deve crederti. No necesitas apoyarte en mentira, en engaño a sí mismo. Non hai bisogno di appoggiarti in bugie, inganni verso te stesso. Por eso el Señor Jesucristo dijo y modificó la ley. Per questo il Signore Gesù Cristo disse, modificò la legge, Y modificando la ley dijo que tu sí de ahora en adelante sea sí y tu no sea no. modificando disse che il tuo sì d'ora in poi sia sì e il tuo no sia no. Porque en la antigüedad Perché nell'antichità era diferente. era diverso. Jehová de los ejércitos había prestado su nombre L'Eterno degli eserciti aveva prestato il suo nome y dijo, pueden usar mi nombre para apoyar y cerrar cualquier discusión. e disse puoi prendere il mio nome per chiudere qualsiasi discussione. Discurso podía ser sellado con el nombre de Jehová, Poteva essere sigillato col nome dell'Eterno, pero tenía que ser cierto. ma doveva essere vero. No podíamos usar el nombre de Jehová, nuestro Dios, en vano, Non potevamo usare il nome di Dio l'Eterno in vano, pero aún lo seguimos usando. ma lo continuiamo ancora ad usare. Yo quiero informar a la iglesia que no todo las cosas que se dan aún buenas, Io voglio informarvi, Chiesa, che non tutto ciò che si danno per buono, todas las cosas que se dan buenas en la tierra, tutte le cose che sono buone nella terra, no tenemos por fuerza que verlas en visión, en sueño, en éxtasis, Non porque dobbiamo per ya Dios forza- las decretó para su pueblo. Aquí están en la palabra. non dobbiamo per forza vederli in sogni, estasi, visioni. Dio le ha decretate, sono già qua nella sua parola. Yo quiero dar dos de los miles de ejemplos que tiene la palabra de Dios. Io voglio darvi 2 dei 1000 di esempi che ha la parola di Dio. Éxodo capítulo 18, versículo del 13 al 27. Esodo capitolo 18, versetto dal 13 al 27.
Repito, Éxodo capítulo 18, versículo 13 al 27. Ok. Esodo capitolo 18, versetto dal 13 Al dice- 27. al 27. Sí, por favor. Il giorno seguente Mosè si sedette per amministrare la giustizia al popolo. Il popolo rimase intorno a Mosè dal mattino fino alla sera. Quando il suocero di Mosè vide tutto quello che egli faceva per il popolo, disse: Che cosa fai con il popolo? Perché siedi solo e tutto il popolo ti sta attorno dal mattino fino alla sera? Mosè rispose al suo suocero: Perché il popolo viene da me per consultare Dio. Quando essi hanno qualche questione, vengono da me e io giudico fra l'uno e l'altro. Faccio loro conoscere gli ordini di Dio e le sue leggi. Ma il suocero di Mosè gli disse: Quel che fai non va bene. Tu ti esaurirai certamente e stancherai anche questo popolo che è con te, perché questo compito è troppo pesante per te. Tu non puoi farcela da solo. Ascolta la mia voce, io ti darò un consiglio, e Dio sia con te. Sii tu il rappresentante del popolo davanti a Dio e porta a Dio le loro cause. Insegna loro i decreti e le leggi, mostra loro la via per la quale devono camminare e quello che devono fare. Ma scegli fra tutto il popolo degli uomini capaci e timorati di Dio, degli uomini fidati che detestino il guadagno illecito, e stabilisci sul popolo come capi di migliaia, capi di centinaia, capi di cinquantine e capi di decine. Essi dovranno amministrare la giustizia al popolo in ogni circostanza. Essi riferiscano a te su ogni questione di grande importanza, ma ogni piccolo affare lo decidano loro, così alleggeranno il tuo carico, ed essi lo porteranno con te. Se tu fai questo e se Dio te lo conferma, tu potrai resistere, anche tutto questo popolo arriverà felicemente al luogo che gli è destinato. Mosè ascoltò la voce di suo suocero e fece tutto quello che egli aveva detto. Mosè scelse fra tutto Israele degli uomini capaci e li stabilì capi del popolo, capi di migliaia, capi di centinaia, capi di cinquantine e capi di decine. Questi amministrarono la giustizia al popolo in ogni tempo. Le cause difficili le segnalavano a Mosè, ma ogni piccolo affare lo decidevano loro. Poi Mosè lasciò partire suo suocero che se ne tornò al suo paese. Amen. Gloria a Dios. Gloria El relato a Dio. seguramente lo conocemos. Forse conoscete già questo racconto. Moisés ya andaba con su espalda millones de personas atravesando un desierto. Mosè attraversava il deserto con le sue spalle milioni e milioni di persone Iba con destino a la tierra prometida. e il loro destino era la terra promessa. Venía triunfante de hacer milagros, prodigios, señales. Veniva trionfante di fare prodigi, miracoli e segnali. La gente, como siempre, llena de problemas, de lucha entre ellos. La gente, come sempre, piena di problemi, di lotte fra di loro. Y entonces venían donde Moisés: mira, solucioname este problema, que este me pegó, que este me robó, que este le pegó a mi niño, que este niño mío se comió lo de él. Los problemas que se dan en las familias. Allora arrivavano da Mosè a dire: guarda, soluzionami questo problema, che questo bambino ha picchiato il mio, questo ha offeso la mia famiglia, e problemi vari. Entonces Moisés era sentado en una mesa Quindi Mosè era seduto su un tavolo y estaba ese día, curiosamente, vinieron por allá de una tribu, Jetro, su suegro, a visitarlo. e curiosamente quel giorno arrivò da una tribù Getro, il suo suocero, Y entonces al visitarlo se quedó un par de días ahí con él e al visitarlo rimase con lui un paio di giorni y estuvo observando cómo se movían las cosas. e rimase ad osservare come si muovevano le cose. Y este hombre dijo: oiga, pero yo creo que las cosas como las está haciendo Moisés no está bien. E quest'uomo disse: io credo che le cose come le sta facendo Mosè non vanno bene. Este hombre así como está, en par de días fracasa. Quest'uomo, così come va avanti, un paio di giorni e crolla. Voy a darle un consejo. Gli darò un consiglio. Terminó el día, llegó Moisés en la noche al campamento. Finì il giorno, arrivò Mosè di sera al campamento. Le dice: Moisés, cuéntame cómo son las cosas aquí. Yo veo que como que alguna cosa no anda. Gli domandò: Mosè, raccontami come vanno le cose qua, io vedo che c'è qualcosa che non va. Y Moisés le contó las cosas como las hacía. E Mosè raccontò come faceva le cose. Y entonces sucede que Jetro dice: yo, si me lo permites, te doy un consejo. Allora succedette che suo suocero gli disse: se mi permetti ti darò un consiglio. Observemos con atención esto que quiero enseñarle, iglesia. Osserviamo con attenzione ciò che voglio insegnarvi, Chiesa. ¿Cómo reaccionó Moisés?
come reagì Mosè cuando escuchó la palabra de consejo, el buen consejo de parte de su suegro Jetro. quando ascoltò la parola di consiglio, il buon consiglio da parte del suo suocero. Observemos, porque es muy importante descubrir que de la actitud de cómo yo reaccione, así mismo puedo hacer pecar a otro o actuar a otros. Ascoltate perché è molto importante capire dell'attitudine in cui reagiamo, come è facile far crollare o peccare altri. Y observemos también cómo le dio el consejo Jetro, su actitud, la de Jetro. E osserviamo anche l'attitudine di suo suocero nel dargli il consiglio. Empecemos hablando de Jetro. Cominciamo a parlare del suo suocero. Jetro no hizo como hacen muchos hermanos. Lui non fece come fanno molti Perdóname fratelli. que tenga que tomarte como ejemplo. E scusatemi, ma devo prendervi come esempio. Jetro no dijo, mira, estoy delante de Moisés. Suo suocero non disse: guarda, sono davanti a Mosè. Este hombre abre el mar rojo alzando la mano Quest'uomo ha aperto il mar rosso alzando la mano y baja la vara y inmediatamente salen los microbios y las plagas y matan la gente. e fa scendere la bara e immediatamente escono microbi e ammazza la gente. Este hombre no es el que dice inmediatamente se hace. Quest'uomo non è quello che dice qualcosa immediatamente Yo questo ahora como le succede. digo a Moisés lo que estoy observando, lo que estoy pensando. Ora come dico a Mosè ciò che sto pensando, ciò che sto osservando? Ahora le digo a Moisés que Dios me habló. Ah, sí, sí, él me va a escuchar. Ahora le Adesso voy a decir a Moisés que Dios me habló. Adesso dico a Mosè che Dio mi ha parlato, sicuramente lui mi ascolterà. Adesso gli dirò che Dio mi ha parlato. De esa manera actuó Jetro. In questo modo ha agito suo suocero? No, mis hermanos. No, fratelli miei. Jetro dijo, voy a decirle que tuve una visión, un sueño para que me crea. Suo suocero ha detto: oh, dirò che ho avuto una visione perché lui mi creda? No, mis hermanos. No, fratelli miei. Ni dijo, no, es que Dios me habló, estuve en un éxtasis. E non disse neanche: no, è che Dio mi ha parlato, ho avuto un'estasi. Las cosas de Dios no son siempre con éxtasis, con sueños, con visiones. Le cose di Dio non sono sempre con estasi, visioni e sogni. No le dijo, me pareció un ángel, mira que un ángel me apareció. Non gli ha Hay gente- detto: mi è apparso un angelo, guarda che un angelo è apparso a me. Si yo contara la cantidad de veces que los hermanos me dicen que le aparecen los ángeles, aquí nos quedaríamos días y días. Cantidad de hermanos. No, yo creo que no hay una semana que le apareció un ángel, que le apareció una luz, que el ángel venía así, que asá, que lo vio en sueño, que lo vio acá. Se io racconto le volte che i fratelli mi dicono che hanno visto degli angeli, rimaniamo qua fino a non so quando. Ogni settimana c'è sempre una luce, un angelo, c'è sempre qualcosa che appare. Iglesia. Chiesa, Este hombre dijo, mira, yo quest'uomo observo esto. disse: guarda, io osservo questo. No se puso a decir que, no inventó nadie, yo observo esto. Si tú eres humilde y quieres escuchar mi consejo es este. Quest'uomo non inventò niente, lui disse: guarda, io ho osservato questo, se tu sei umile e vuoi ascoltare il mio consiglio è questo. Así se obra, iglesia. Ed è così che si opera, No meta Chiesa. el nombre de Dios para nada. Non mettete il nome di Dio in Él vano. no se puso a decir, como se trata de Moisés, voy a decirle que un ángel me apareció y entonces ahí sí me creo, o yo me siento a la altura de las personas que me parecen los ángeles y que estoy hablando con los ángeles y ahí sí entonces me va. Lui non disse: siccome è Mosè, io devo dire che mi è apparso un angelo per essere alla sua altezza, o devo stare all'altezza di quelli che vedono gli angeli. No, iglesia. No, fratelli. Él sencillamente Lui semplicemente osservò, osservò vio, dice la palabra, y vio. e vide, disse la parola, vide. Y dijo, esto no es bueno, voy a darle un consejo porque así como está haciendo las cosas no es bien. E disse: no, questo non è buono, dare un consiglio perché così come vanno le cose non va bene. Un don, palabra de consejo, Un dono, parola di consiglio, sin necesidad de poner a Dios en vano, a meterlo ahí en su asunto. senza necessità di mettere Dio nelle sue funzioni. Fácilmente yo me atrevo a decir, le dijo, Señor, guíame que le voy a dar un consejo a este hombre para que este hombre lo acepte. ¿Por qué no obramos así nosotros, iglesia? Facilmente io dico: Dio, dammi parola di consiglio per consigliare quest'uomo. E noi dobbiamo operare così, Pídele a Chiesa. Dios que te dé palabra de sabiduría, palabra de ciencia, palabra de conocimiento, son dones y aplícalos. Chiedi a Dio di darti dei Así es doni, sencillo. parola di saggezza, di intelletto e Él no se applicali. puso a inventar cosas, ni que vio, ni a pedirle, Señor, mándame un ángel o dame un sueño para yo hablarle. No.